Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta, il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mare di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'orna della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta, il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mare di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'orna della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta, il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mare di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'orna della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta, il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mare di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'orna della nostra morte. Amen. τε Huno. Aureima. Aureima. Aureima.